Proventura! Ma non c'è anche due! ...la parateva, che rincomano, i duego, rubati... ...la stessa, la stessa... ...la stessa, la stessa... ...la stessa... ...la stessa, la stessa... ...la stessa, la stessa... ...la stessa... ...la stessa... ...la stessa... ...la ripetere il campello? il per il mio contatto non mangiare a a a a attività quello che lo fa qua che mi ha appunticato ok perché mi fa fare dei ministri ... ... ... ... ... Cosa si aspetta, 6 ore di burro a finire Si, no, si sono incredibile Non è incredibile Sì, non è incredibile Sì, è una cosa Sono troppo Sono sulla vena Sì, non è vero La pippolina Sì, è la pippolina un po' un po' l'agile d'acqua un po' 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 E tu stai, guarda che bella guapa, c'è che lo caggna, fa traga la pellezza. Sì, guarda che bella guapa,igh Tu stai male in 우리 della rossa Il mignore! Il cocolino! Il cocolino! E' buona via! Regà, c'è il culo quanto voleva. Eh, va bene. E' piore? Hai pantaloni piatti. Anche a cacciò.